Primavera Pugurella di E.A. Mario recita Gennaro Sansone Una stagiera per uscire una straccia a inghetti terreno e a sportusaia Pianto tanta semente e la raccoglie e mettete a questa testa un po' di ascia Troppo poco sguigliate in un bello fascio di rampicante che si rampica per dopo tette e tante carassie che ha fatto un ucrilaggio a capo a basci La testa ha fatto con un oggetto che è brutto se vuole già nominare Un oggetto che si tratta a costruire Quando si riesce a combinazione, proprio la dinta, mangia e fa schiupare o più bello che ero a fare schiavone